E bella a tutti ragazzi e ragazzi bentornati in questo nuovissimo video Oggi sono io, sono PikaGamer e siamo tornati su Clash Royale Facciamo subito veloce Allora, oggi ci apriremo tutti questi pauli Tac tac Più faremo due partite E come sempre, ricorda, eravamo arrivati a 50 Possiamo ritornati a 49 Quindi vi do da ritornare a 50 e iscrivervi Vamos Tac tac Rica ha fatto l'aggiornamento Sì perché a cambiare di trofeo, vedi Prima non erano così colorate la coppa Ci facciamo se due partite, rega, oggi Vedendo il tempo che abbiamo E poi torniamo domani con Slithery O Bule d'oro Intanto, rega Se vinciamo due o tre partite Se facciamo due o tre partite non so Devo sbrigare Devo, sì, me lo usci Tanto va a finire come sempre Che Mettiamo un po' se il volume Usciranno pochi Cioè ci daranno sempre buone d'argento Questa luce qua Questa luce qua mi dà fastidio così Sono tornato a registrare in camera mia ragazzuoli No, troppo alto così Ah, tu ti dici Come questa rola mi difendo di qua Va a posto, difesa Al bacio Luce la strega gli all'uno A posto Ci piazzi la strega gli all'uno Ci fai paura Ma noi Ti facciamo il danno Il pecca va là Vola libero Il pecca La sfera infuocata va qua Dovrebbe andare tutto via No C'è ancora quella cosetta là E ok Per il momento Bellissima difesa ragazzi Cioè Per il momento Siamo partiti bene Adesso lui ci toccherà Perché si Ce la fa Si, si Due, tre colpetti No, due soltanto Buonissimo Buonissimo ragazzuoli Ah, la mongonfiera Mi lo difende così E Vabbè Ma qua lui pure ce li tocca De sicuro La torre 1-0 per noi Ok, ci ha toccato un po' la torre Buono Io punterai A questo punto Regà Pagatore centrale Punterai le tre torri Ci proviamo Regà Facciamo salire un po' di lisir Mettiamocelo No, no Oh, oh, oh Difesa Difesa Tranquilli Tranquilli Se mi si carica un po' l'isir Regà Gli partiamo subito Bomba Mettiamo subito il principe L'uomo Dove se difende Perché Hai sprecato l'isir così Buonissimo Va bene che il principe Gli ha dato 2-3 botti Va benissimo Eh principe Almeno sopra i mille Sopra i mille Gli ha famo Gli ha famo Non gliela famo Non gliela famo Non gliela famo Non gliela famo Però regà Ragazzi Se non ci deconcentriamo Quella torre lì Potrebbe essere nostra E magari se vinciamo Ci andiamo a aprire pure un baule della corona Perché siamo a 5 E più se 3 corone E però Molo si difenderà tutto qua Di sicuro Il pecca Gli deve dare una botta Gli la dà Gli la dà il pecca Il pecca c'è Il pecca vola Ho vinto Cioè non me ne ero neanche accorto Regà Ero pronto a difendermi di qua Neanche me ne sono accorto Il pecca vola Più 23 trofei ragazzuoli Ok non ci perdiamo subito in chiacchiere Andiamo a farne un altro In modo che sto facciamo Ne facciamo altri due Livello 5 Regà Io ve lo giuro Che io contro quelli Livello 5 Ci vado a perdere Non so proprio il perché Il motivo Cioè magari vado a vincere Contro quelli del livello 8 No Io ne parto Aspetta Lui è partito così Il pecca Lai gli dà due Tre bottine Una botta Va benissimo Pecca Poi lui ci mette Un gigante A livello 5 E però non so Ci c'è frecce Vabbè Noi Ma le che fa Sanna Ma rischia A meno Chiediamo un po' De vita Ok forse non ha le frecce Perché non si difende Guarda Davvero c'è frecce Guarda Ok ok Non ha le frecce Regà Perché non so Perché non si è proprio Andata a difende Cioè si è andata a difende Però non con cose Tipo frecce Regà Se la fanno pure questa qua Tocca Tocca provarla A vincere Contro il corone Mamma mia Fa un caldo Boia Ah c'è la sfera Infuocata Ma io te parto Corpecchino Aspetta Non so se metterlo Più piccolo No no Ma perché Ma che te frega Di quello Agata Mettiamo L'orda di sgherri Regà C'è questa luce Che Boh Mi è illuminato Vai A posto 1 a 0 Per noi Tiacchete Gli famo Vedi Gli famo Il 3 a 0 Se gliela famo Bamba A bombazza Vai vai Va bene Regà Se gliela famo Come portare Tipo un po' Sotto a 1000 Non proprio Sotto tutto tutto Sotto Però Lui bella Il moschettiere Dai Io mi faccio attaccare qua Ma io tanto Io so sicuro Che dovrei farcela Conquistare le tre torri Tre torri Va bene E' portato Sempre sotto E' portato Va benissimo Ragazzi Gli mettiamo Un bellissimo pecca Poi vediamo Lui che si difende L'orda di sgherri Ok No Non è andato Tutto Da 1 Ok Il pecca mio Purtroppo è andato via Andato proprio fuori Fuori Vai Regà Regà Se non mette No Dai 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 3 a 0 3 a 0 Non andare là Ma perché 3 a 0 Regà 3 a 0 Pure questa Non ci credo L'ho insultato Già Voglia No io voglio 3 a 0 Regà Mi interessa Ok Dai Valchimo Mi da Mi da Mi da Mi da Guardo qua Col peg Vai Regà Però non così No Regà Sto a fare una capolata Regà Ho fatto una capolata Bestiale Regà Mi devo assolutamente Andare a difendere Ho fatto una capolata Questo come pareggia Non ci credo Regà No regà No regà No regà No regà No regà No regà Fa schifo Faccio schifo Regà Se perdo Mettiamo qui qua Sì Scusate Sì Pure questa è vinta 3 a 0 1 questa 3 a 1 Scusate Bavolo d'oro Vai Che questo qua Li sbloccherò In modo che Mercoledì Apriamo tutto Per il prossimo Video su Clash Facciamoci un'altra Partita Sì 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 abbiamo il tempo Buono Ammazzami C'ho già 15 gemme Buono Buono Bombarolo E il gigante Che non lo uso Vamos Con un'altra Spartitas Livello 7 Forse Sì Per l'ultima partita Con un livello 7 Mi ha fatto Ecco Aia Forse Forse questo qua Un po' più forte Di tutti gli altri Perché Vabbè Quella là Non me la difendo De Torre Io provo Attaccare tutto Su questa Che dovrei Avergliela Buttata Già giù Quella Sì E con l'alien Striper Attaccare pure Qua sul re Ma questo qua C'è tutto Barbari Regà Adesso Difesa Totale Io Gli butto La Sulla sua Capanna Di barbari Mettiamo Un pecc Eh regà Regà È difficile È dura Regà È dura Regà È dura È durissima Ragazzi È durissima Mettiamogliela qua Da sti cavoli No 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 Cavolo Regà C'è andata a buttare giù Un quasi E lui ci ha buttato giù Una torre Se non mette la cavana Di barbari Sarebbe buono Pure quella di goblin Vabbè Non è un po' futuro Ma che cavolata Non devi tornare Là dietro Ok Ha sfregato Il fuoco Lui ha sfregato Regà La sfera Partita Partita tesissima Partita tesissima Ha fatto una cavolata Regà Regà È una partita Una partita Che forse Pure questa Regà Sto sudando Boia Vai Va benissimo Il pecca pure Aia Adesso Non va bene Il pecca Fa fuori un barbaro Un barbaro Regà Un minuto e otto Stiamo vincendo 1148 di vita Lui c'è su quella torre Ma qua Lui ci sta Sfottendo al massimo Perché ce la sta Popo sfottendo Ma lui Ma mi sto comodo Il mio principe Andrà su quella La guarda E che no Ah no Ma adesso Bama Devo difendere Perché forse Stavolta 3 torri 3 torri Noi gliele facciamo Ci dobbiamo difendere Difesa totale 38 secondi Dalla fine Ci mette pure I barbari Difesa Difesa Totale Mettiamo la sfera Infogata qua Quello di là È andato via Apposto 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 Difesa Eccala Regà Questo qua Sta a punto a tutto Di 21 secondi Da fine Non posso mollare Così regà Regà Non posso Regà Regà Mi serviva La sfera Infogata Adesso Regà Regà La sfera Infogata Fuck you Bitch Leviamo tutto È vinta Ed è vinta Regà Ed è vinta Ne chiudiamo 3 sul 3 Ne chiudiamo 3 sul 3 Ne facciamo 3 sul 3 Di vittorie Eppure questa È vinta E ce la portiamo A casa Con un baulo Argento Bellissima Ragazzi Bellissima Grandissimi Ok Allora Ragazzi Guarda Non so se fanno In altra Sono deciso Intanto Andiamo a sbloccare Un vollo D'argento No 3 partiti Hanno più che bene Allora ragazzuoli Questo video Termina qua Abbiamo fatto 3 partiti 3 vittorie Siamo a 1236 Di trofei Noi ci vediamo domani Con un video E col video Di Slitherio E niente Adesso vi pubblico Questo video Vi chiedo ragazzi Di lasciare 5 like Come sempre 5 bellissimi like Iscrivetevi al canale E siamo a 49 E siamo a 50 Iscrivetevi E niente Ci vediamo domani Con un nuovo video Bella ragazzi Ciao a tutti Ciao a tutti Grazie.